Di Francesca Ghiribelli, cuore di seta, emozioni su mani tremanti promesse, simbiosi di sguardi accesi sulla notte, farfalle in volo nei capelli al vento, sopiti a bracci amano in me arcobaleno di sogni, vestita di assenza coloro le gesta che il sole lascia al crepuscolo, cammino viaggiando su nebbia di romantiche nuvole, una piuma cade nel mare del tempo, labbra smarrite su distese d'argento, gocce d'inchiostro in anima indifesa, si apprestano a scrivere un cuore di seta. Grazie